partite in vantaggio Keshiro presto avvicinato all'esterno da Wild Wolf che passa gradatamente a condurre davanti allo stesso Keshiro poi vado di siella con all'esterno Demeteor Cavalli ora lungo la retta opposta alle tribune con in vantaggio Wild Wolf nei confronti sempre di Keshiro in terza posizione apparigliati all'interno vado di siella e all'argo Demeteor lungo la retta opposta non ci sono cambiamenti le posizioni restano invariate e Wild Wolf prosegue sul passo in vantaggio davanti a Keshiro sempre apparigliati in terza posizione vado di siella all'interno e Demeteor all'argo in tale ordine i concorrenti ora stanno per affrontare la curva di fondo che Wild Wolf affronta sempre al comando tallonato da Keshiro poi Demeteor che sta sopravanzando all'esterno vado di siella Cavalli ora prossimi all'ingresso in retta di arrivo con Wild Wolf all'osteccato Keshiro al suo inseguimento dietro i due sempre vado di siella e Demeteor siamo in retta d'arrivo Wild Wolf cerca di mantenere la meglio all'osteccato ma è molto facile al suo esterno Keshiro che si propone ora in vantaggio tallonato da vado di siella più indietro Demeteor Keshiro ha preso vantaggio a centro pista nei confronti del compagno di scuderia vado di siella sta allungando con sicurezza Keshiro nel tratto finale Keshiro allunga nei confronti di vado di siella che termina seconda a ridosso poi Wild Wolf e Demeteor andiamo a rivedere le immagini conclusive della stessa corsa di Napoli con Keshiro e Dario Vargiu numero 4 dello schieramento facilissimo vincitore davanti al compagno di scuderia vado di siella numero 6 dello schieramento Luca Magnezzi in sella quindi 4-6 l'arrivo della sesta corsa di Napoli